tutti, guardate un po', oggi abbiamo preparato la torta per la nostra bimba, compie un anno e abbiamo preparato una torta con tutti i giocattolini che un po' le piacciono, ossia la torta a tema Lego e con Peppa Pig. Vi facciamo vedere come l'abbiamo preparata, vediamo la ricetta. Gli ingredienti che andiamo ad utilizzare per il pan di Spagna sono 8 uova, 110 g di farina, 110 g di fecola, 240 g di zucchero, un pizzico di sale, 40 g di cacao amaro e un cucchiaio di miele. Per quanto riguarda la bagna, noi non andiamo a mettere del liquore perché si tratta di una festa per bambini, quindi la facciamo con 2 cucchiai di cacao dolce, 380 ml di latte, 2 cucchiai di zucchero. Il nostro pan di Spagna sarà ricoperto con una ganache che andremo a fare con 500 ml di panna, 400 g di cioccolato fondente classico, un cucchiaio e mezzo di zucchero. Per andare a decorare la nostra torta, noi, siccome si tratta di una torta a tema Lego per una bambina, abbiamo le formine in silicone per fare dei Lego lunghi che andranno tutti intorno alla torta. Poi abbiamo dei confettini tipo Smarties, però li abbiamo presi Dilla, essendo appunto una bambina, e poi utilizzeremo appunto 600 g di cioccolato da fondere e da mettere dentro le formine in silicone. Adesso vi facciamo vedere come. Cominciamo rompendo le uova. Noi vi abbiamo già fatto vedere come facciamo il pan di Spagna, questo però è un pan di Spagna al cioccolato, praticamente è uguale, però vi facciamo vedere tutto il procedimento per fare questa torta. Le uova, mi raccomando, devono essere a temperatura ambiente, non dal freddo. Mettiamo un pizzico di sale e ci spostiamo sulla KitchenAid. Adesso a bassa velocità facciamo già cominciare a girare le fruste. Aggiungiamo lo zucchero. Ovviamente se non avete un'impastatrice o una planetaria potete fare tutto a mano, questo è soltanto un aiuto per impastare. Alziamo la velocità. Aggiungiamo il cucchiaino di miele. Mettiamo a velocità massima. Dopo una ventina di minuti, come vedete, la KitchenAid ha terminato di montare. Guardate che bella, praticamente vedete scrive l'impasto e quindi è pronto. Adesso andiamo a mischiare le polveri, quindi fecola e farina. E lo ripetiamo per tutti i segreti concernenti il pan di Spagna, andate a vedere il video dedicato. Adesso vi facciamo vedere comunque tutti i passaggi, ma non vi diciamo tutti i trucchi e i segreti per farlo venire bene. Uniamo anche il cacao e mischiamo. Preriscaldiamo il forno a 160 gradi statico. Adesso andiamo a setacciare le polveri e le uniamo al resto del composto. Quindi pian piano prendiamo le polveri e amalgamiamo sempre dal basso verso l'alto, come si fa il pan di Spagna. Andiamo a versare adesso tutto il composto all'interno della teglia. Si tratta di una teglia da 32 cm, bella alta, e abbiamo messo precedentemente olio e carta da forno, quindi l'abbiamo unta, carta da forno e di nuovo unta. Quindi come vedete il procedimento del pan di Spagna poi al cioccolato è veramente velocissimo, è la torta più facile che potreste fare per il compleanno dei vostri bambini. Possono mangiarla tutti, piace a tutti e con un po' di fantasia, come vi facciamo vedere, noi abbiamo fatto anche una decorazione molto carina.
Noi abbiamo scelto il tema Lego che poi, essendo una bambina, abbiamo cercato di richiamare un po' i colori del Lego Friends, che sarebbe la linea per bambine della Lego. Quindi il lilla, il giallo, poi vedrete abbiamo preso comunque anche dei pupazzetti da metterci sopra, vi faremo vedere tutto alla fine, però vedete è facilissimo, quindi in questo modo riuscite a cavarvela anche se non siete delle cake designer esperte, delle pasticcere, che poi le torte in pasticceria per i compleanni costano tantissimo, con questa ve la cavate. Ecco qui, quindi è pronta ad andare in forno. Temperatura è sempre 160 gradi, statico. Mentre il pan di Spagna cuoce, noi stiamo preparando la panna. Quindi è quella che andremo a mettere appunto la ganache. Sì. Ok, quindi versiamo la panna in un pentolino. Ecco qui. Abbiamo messo la fiamma media perché appunto deve raggiungere adesso il bollore. Ogni tanto giriamo con un cucchiaio di legno. Adesso stiamo aprendo appunto la cioccolata fondente. Attenzione a prendere la fondente classica, non troppo amara, altrimenti appunto essendo una torta per bambini risulterebbe troppo amara, quindi un fondente massimo 60%, 70% massimo. La panna sta cominciando a bollire, quindi possiamo spegnere. Spezzettiamo il cioccolato e lo mettiamo nella panna. Quindi adesso lasciamo sciogliere la cioccolata nella panna che è ancora calda e poi la facciamo raffreddare. Ogni tanto amalgamiamo. Vedete ora che tutta la cioccolata è spezzettata dentro, stiamo amalgamando e lasciamo raffreddare. Mentre il pan di Spagna sta cuocendo e la ganache si sta raffreddando, noi stiamo sciogliendo il cioccolato, vedete a bagnomaria, questo è cioccolato al latte e ci servirà per fare i cioccolatini a forma di Lego utilizzando lo stampino in silicone. Una volta sciolta la cioccolata a bagnomaria la andiamo a mettere appunto in questi stampini. Noi la sbattiamo un po' così in modo che la cioccolata vada a finire anche in quelle parti tonde tipiche dei Lego, in modo che venga bella uniforme la cioccolata, e adesso la mettiamo in freezer. Noi ovviamente ci siamo portati avanti e vi consigliamo di fare la stessa cosa se andrete a fare una torta sempre a tema Lego, perché appunto abbiamo cominciato ieri a fare i cioccolatini, altrimenti poi se ne sarebbe andato troppo tempo. Dopo mezz'ora possiamo tirarli fuori e vi facciamo vedere proprio come viene il cioccolatino, vedete, tirandolo fuori dal silicone. Sono molto semplici da fare. Ecco qui, vedete come viene bene? Dopo 40 minuti spegniamo il forno e lasciamo il pan di Spagna nel forno per altri 5 minuti. Stiamo preparando la bagna, abbiamo messo il cacao, questa volta dolce, e un cucchiaio e mezzo di zucchero dentro. E adesso ci andiamo a versare il latte tiepido e nel frattempo amalgamiamo. C'è anche da dire che non a tutti piace il liquore nelle torte, anzi scrivetecelo nei commenti, questo è un dibattito, la torta con o senza liquore, però essendo per i bambini meglio di no. Anche la bagna la lasciamo raffreddare. Il pan di Spagna lo abbiamo tirato fuori, eccolo qui, guardate come è venuto bene, bello gonfio,
eccolo, non si è abbassato per niente. Quindi seguite tutti questi passaggi e vedrete che il pan di Spagna vi viene perfetto. Questo è buonissimo anche a colazione senza essere guarnito. Il pan di Spagna l'abbiamo messo su una griglia a raffreddare. Vedete, l'abbiamo capovolto, abbiamo tolto adesso la carta da forno da sotto e lo mettiamo qui sull'alzatina. Sul vassoio della torta abbiamo messo la pellicola in modo che non si sporchi, così poi la andiamo a togliere. Questa è l'alzatina, quella che gira, che ci permette adesso di decorare la nostra torta. Come al solito vi lasciamo tutto in descrizione in modo da fare questa torta, avere tutto a disposizione e magari anche dopo vi faremo vedere un po' la festa della mia bimba e quindi vi mettiamo anche in descrizione le decorazioni perché abbiamo preso tutto da Amazon. Quindi con un coltello adatto a tagliare il pan di Spagna lo tagliamo a metà. Prima lo segniamo. Ok, prima lo segniamo in modo da non combinare un pasticcio quando poi si va a tagliare. Quindi vedete, lo stiamo segnando tutto intorno. È profumatissimo, si sente odore di cioccolato. Noi vi abbiamo fatto già vedere altre torte anche, per esempio la torta mimosa, quindi vi facciamo vedere dei dolci, delle torte tipiche italiane che sembrano dolci, non torte da cake design. Noi le preferiamo i dolci semplici che sembrano dei dolci. Adesso andiamo a sbattere con uno sbattitore la ganache, quindi dove c'è la panna appunto. Aggiungiamo lo zucchero. Continuiamo con lo sbattitore. Adesso procediamo mettendo la bagna sul disco di pan di Spagna. Deve essere bello umido. Una volta messa la bagna su tutto il disco di torta, cerchiamo di mettere la ganache sopra. Vedete come stiamo facendo noi con una spatola. Quindi non è altro che un pan di Spagna tutto al cioccolato, con dentro poi c'è panna e cioccolato, quindi tutto al cioccolato, proprio come i bambini desiderano. I bambini adorano questa torta. Andiamo a mettere adesso la bagna anche sopra, ovviamente, perché l'altro disco anche si deve inumidire. Cerchiamo di farlo andare dappertutto. Una volta inumidita tutta la torta con la bagna, ci andiamo a mettere attorno tutta la ganache che è avanzata. Se la ganache vi risulta un po' liquida come era prima a noi, mettetela un paio d'ore in frigo in modo che diventi più cremosa, anche perché ci serve cremosa, perché ora vedrete che andremo a mettere i cioccolatini a forma di Lego tutti intorno alla torta. Adesso togliamo la pellicola che avevamo messo per evitare di sporcare il sottotorta.
Quindi questi sono piccoli accorgimenti che è meglio seguire in modo da non fare poi un pasticcio. Adesso cominciamo a metterci i cioccolatini a forma di Lego tutto intorno alla torta. Eccola qui, vedete abbiamo messo tutti i cioccolatini Lego, molto carina. Se non volete perdere tempo a preparare i Lego che noi abbiamo preparato il giorno prima, potete mettere dei cioccolatini lunghi come il Kit Kat, tutti quei cioccolatini appunto che hanno più o meno questa forma. Ovviamente questa la potete fare anche per un maschietto mettendo dei colori sopra poi non femminili come nel nostro caso. Noi adesso stiamo mettendo un nastrino lilla intorno, quindi andremo così a legare la nostra torta. Ecco, qui ci facciamo un bel fiocchetto. Sopra ci mettiamo una bella candelina lilla che riprende il fiocchetto, un anno. Poi ci abbiamo aggiunto, vedete, un altro Lego e sopra c'è Peppa Pig, sempre delle costruzioni perché la mia bambina le adora, quindi adora questi personaggi. Quindi anche voi, se avete dei personaggi che i vostri bambini adorano, sempre di Lego ci sono tantissime a volte collezioni di quei personaggi, soprattutto quelli più in voga come Peppa Pig. Poi stiamo mettendo una tortina piccola di compleanno al lato, sempre di Lego, questa è quella della linea Duplo, vi mettiamo tutto sempre in descrizione. Poi ci sono delle candeline che mettiamo giusto per ornare, sempre della Lego, ai lati. Bene qui. Vedete, alla fine il risultato finale è carino, ci sono i personaggi che magari i vostri bambini amano, non è molto complicata da preparare, che non è una torta di cake design. E poi comunque tutti questi giocattolini, pupazzetti Lego rimangono comunque per loro per giocare, quindi è come dargli anche un regalino. Quindi sopra adesso stiamo mettendo confettini che possono essere tipo gli Smarties o gli M&M's. Noi però li volevamo necessariamente lilla e quindi abbiamo preso dei confettini a forma di cuoricino lilla. Erano gli unici che producevano questi confettini, era un'azienda appunto che è specializzata in confetti, quindi non abbiamo potuto mettere né Smarties né M&M's. Quindi ce li mettiamo sopra per decorare la nostra torta. Quindi se la nostra torta vi è piaciuta fatecelo sapere nei commenti, iscrivetevi al canale se volete vedere altre ricette come questa, abbiamo fatto tanti altri dolci ma anche ricette di altri tipi, cliccate sulla campanella altrimenti non ricevete la notifica. La ricetta di tutta la torta più tutto l'allestimento della festa lo trovate sul nostro sito cucinageek.it con tutti gli accessori da acquistare se volete preparare o comunque dedicarvi ai preparativi di una festa a tema Lego. E alla prossima ricetta, ciao!